La solitudine è sentirsi forti per poi scoprirsi più fragili di quanto vorremmo. La solitudine è alzare lo sguardo al cielo e non vedere nient'altro che buio. La solitudine è avere il forte bisogno di parlare, ma poi nessuno ti comprende. La solitudine è voler sprofondare e non avere il coraggio, però, di lasciarsi andare. La solitudine è essere in compagnia di mille persone, ma sentirsi invisibili e piccoli. La solitudine è avere bisogno di calore, ma non c'è nessuno che ti abbraccia. La solitudine è gridare al mondo la tua rabbia e la tua tristezza, ma ti mancano le forze per farlo. La solitudine è volerla far finita, ma capire che non sarebbe la soluzione giusta. La solitudine è avere bisogno di amore, ma nessuno ti dà l'amore che meriti. La solitudine è voler vivere emozioni, ma non avere il coraggio di viverle. La solitudine è piangere e nessuno se ne accorge. Mi manca il respiro, mi fermo un attimo, faccio un sospiro lungo e dico, è stato soltanto un attimo, è stato soltanto un sogno. Poi mi rendo conto che non è soltanto un attimo e non è soltanto un sogno, ma è la mia solitudine. E capisco che la solitudine è questo e tanto altro, ma non devi arrenderti, perché un giorno tu sconfiggerai la tua solitudine. Non devi attendere questo giorno, perché verrà presto.